nascosto da dio nascosto da dio sono qui che sembra un relitto sono stanco mi sento straccio mi sento come uno straccio hai commesso il peggiore delitto nell'andartene via mi hai distrutto non riesco nemmeno a pensare lo stringevo quel bene era mio io non ho saputo pregare ora vivo nascosto da dio e ritorni qui dentro al mio letto tra le pieghe di un sogno disfatto col cuore spezzato di brutto che nel pento mi sembra già pazzo come batte sentendo il tuo nome quale frottola vuoi che racconti per spiegargli il perché non so come se scorparsa per sempre da noi la mia carezza il cuscino come fosse davvero il tuo corpo l'illusione di averti vicino e l'immagine dello sconforto al mattino il risveglio fa male nel trovarmi qui solo e vedere il mio volto allo specchio che mi sembra già quello di un vecchio devo andare il lavoro mi aspetta su nel cielo il trionfo del sole mentre scendo di corsa le scale sento accesa una grande speranza dio son qui non scordarti mai di me